Fruit Logistica 2023, nello stand della Regione Veneto è presente anche l'asparago IGP di Badoere. Io saluto il presidente Carlo Benozzi e il vicepresidente Benvenuto Fantin. Allora, Carlo Benozzi, perché è importante essere presenti ad una fiera come questa? Buongiorno Andrea e grazie. È molto importante perché, come in qualsiasi situazione, è un modo di aggregazione, un modo per essere presenti e capire come un po' si muove il mercato. Naturalmente noi siamo qua, ospiti della Regione Veneto, in cui cerchiamo di capire un po' come si muove il mercato nelle sue difficoltà che stiamo vivendo questi anni, quindi per poter cercare di ovviare a piccoli problemi o piccoli grossi problemi che si possono verificare. Noi abbiamo modo di comunicare con più parti e possiamo qui capire appunto cosa si può fare nel prossimo futuro. Allora, la stagione dell'asparago parte proprio in questi giorni. Come siamo messi in campagna lo chiediamo a Benvenuto Fantin. Diciamo che presumibilmente fine marzo, inizio aprile dalla partenza all'asparago a pieno campo. Stiamo preparando i nostri terreni, fare le baulature per quanto riguarda l'asparago bianco e ci prepariamo anche con l'asparago verde, sempre con il nostro IGP. Siamo fiduciosi di fare una bella stagione da un punto di vista produttivo e anche possibilmente remunerativa per le nostre aziende. Comunque, visti anche oggi i contatti avuti, siamo fiduciosi per un buon mercato. Allora, Carlo Benozzi, poi ci sarà come tutti gli anni un grande evento a Badoere che coinvolgerà tutta la popolazione, i consumatori. Vogliamo già spoilerare qualcosa? Cosa state lavorando? Tanto diciamo che ci sarà una grande sorpresa e non aggiungiamo altro. No, niente, si ripropone la festa del 1° maggio, che per noi è la festa principale. Diciamo che ce ne sono anche altre nei comuni limitrofi dove viene prodotto l'asparago di Badoere. Per noi quella del 1° maggio è quella naturalmente più importante. Cerchiamo di riproporci come ogni anno con la mostra dell'asparago bianco e verde, sperando di fare ancora meglio degli anni precedenti, perché dopo 2 anni di pandemia che siamo stati fermi abbiamo visto che c'erano delle piccole difficoltà, le abbiamo capite, speriamo di riuscire a risolverle e fare bene quest'anno. Grazie a Carlo Benozzi, presidente del Consorzio dell'Asparago di Badoere, e a Benvenuto Fantin, vicepresidente.